Da un lato il gelo dunque, dall'altro però c'è l'emergenza siccità che le ultime piogge non sono riuscite a scongiurare. La Regione Veneto ha dichiarato lo stato di crisi idrica in tutta la regione, prelievi ridotti del 20% nei vari bacini, ma per quello dell'Adige si prevedono misure ancora più drastiche. L'intervista è di Antonello Profita. Per quanto riguarda l'ammalato grave, che è l'Adige, tutto il bacino dell'Adige, lì è stata dichiarata severità alta di criticità idrica, quindi le derivazioni saranno ridotte del 40%, anche il 50%. Abbiamo dei limiti imposti ai nostri consorzi di bonifica molto importanti, e questo solo per garantire non l'accumulo della risorsa idrica nei bacini di monte, quelli trentini e bolzanini, ma solamente per garantire il minimo del flusso vitale che garantisce gli acquedotti del Polesine e la risalita del cuneo salino. Quindi praticamente una risorsa idrica sull'asta dell'Adige che serve solamente a mantenere lo stato attuale, o meglio garantire, ripeto, il minimo del flusso vitale a mare, ma non ad invasare risorsa. Quindi le proiezioni che fa l'autorità di bacino oggi sono di risorsa per 28 giorni e basta, dopodiché la risorsa rischia, se non intervengono condizioni meteorologiche particolari a nord, di avere la risorsa esaurita.